Cause I'm about that. Foolish, try to get them buns up, killing the mic just like I ran the jewels in. Y'all gonna get done up front, knowing that kid with an attitude. But you can't really blame this motherfucker, he's doing what he had to do. I'm about that cash flipping, I'm getting it on and off the market. Not about that VIP, not me, not never been a fan of carpets. All about that RIP for all of my G's that's gone departed. All about that finish, what I started, I'm about that. Top down, night, you're not ready. We ride, we ride, we're protect our home court. They're playing really high level basketball, so it feels good to get one, but it's just one. It's gonna be a long series. Cause I crashed and burned and broken heart and lay there for a while. But now I don't choke when I see smoke. It only makes me smile. You find me in the furnace. Siamo su una nuvola, so che tanta gente dà fastidio che io continui a ripetere questa cosa qua. Non cambio perché sono fatto così e i miei ragazzi sono fatti in questo modo qua. Mettere la testa avanti in questo momento per noi è una cosa molto importante e noi dovremo farci trovare pronti, dovremo farci trovare molto pronti nelle letture e lucidi a rifare una partita come quella di oggi.
l'opportunità di tornare qua, quindi per noi è fondamentale, con questo pubblico abbiamo una carica incredibile. Sicuramente ci sarà un caldo pazzesco, quindi dobbiamo bere molto e niente, dobbiamo giocare la nostra pallacanestro e speriamo che vada bene. Molto mentali, ogni 48 ore bisogna resettare il cervello e giocare una nuova gara, e oggi l'abbiamo interpretata bene, soprattutto imponendo la nostra fisicità. Poi la verità è che il fattore campo è stato fondamentale, perché per 40 minuti abbiamo avuto una bella spinta da parte del pubblico. Sicuramente non potevamo prescindere da fare una partita di energia e di cattiveria. No, dobbiamo cercare di limitare i loro punti di forza, i loro giocatori chiave, e comunque sono una squadra molto lunga e ogni partita stanno dimostrando che ogni giocatore può fare la differenza. Oh yeah! Yo, let's do this! Got picture, homie, rolling. Let me offer my condolence. You don't know just how I'm doing. The silence golden broke, cause they know him, but talking fluent. Got him under the influence, the truest is talking to him. But if I'm your ego bumping to my music, I'm eschewing. I just flew in for the day, gonna have to get explicit. I got love for rappers like I do for my fucking ex bitches. And I got that past, I'm gonna ask permission if I could kick it. Checking the repertoire, I got that rep on par with the best who did it. Let's get it how I'm living. Shout out to the ones that with him. Think that I wanted to rant with him. Your last team stand is amazing. I'm honored, it's amazing. Baby, you got it. Let me get that love and that's 100, taking a proof on it. But I'm in the spot and I catch the feeling, raising the roof on it. You know that we going to pop the head. Quasi un anno oggi, siamo a vincere lo scudetto. Contava tantissimo la difesa e anche oggi siamo riusciti a tenerla a 61 punti, quindi complimenti alla squadra. Sono felicissimo per questo successo, sono felice per questa città. You know I
Did it for Detroit, why they see me hustle harder. Got the drive and muscle cars and work ethic of my father. Y'all respect him cause you gotta. Love to hate him but you ought to. Know you gotta give him props for the way he kept on riding now. Oggi è stato un giorno speciale perché siamo andati subito sopra di 20 e siamo riusciti a mandare via l'ansia, che è una delle cose fondamentali da mandare via. Due anni dopo l'abbiamo fatto a casa nostra, questo è il premio per tutti. E poi abbiamo fatto dei playoff giocando tutte le partite possibili, con serie molto equilibrate, però ce lo meritiamo. For us to start the third quarter strong, because in previous games they really played well in the third quarter, so thankfully I was able to make some shots and create some distance. I got nothing but love and respect for Bennett. We had three really tough series this playoff, and they came out and supported us the whole way. To take back home court and to win in this atmosphere, to win in this crowd, it's amazing. I can't ask for nothing more. I got a great team, great coach, great ownership. I love it. Let's go! Siamo stati, credo che questo scudetto sia un capolavoro, ma non per elogiarsi, ma per il lavoro fatto dietro, il coraggio delle idee, la perseveranza nei giocatori, la qualità che abbiamo mostrato in tutti questi playoff, la coesione. È un capolavoro per questo, veramente complimenti ai ragazzi, hanno fatto un playoff clamoroso.